Otto giorni di emozioni e gare all'aeroporto Giuliana Tamburro di Preturo con la prima competizione internazionale di volo a vela che si svolge dopo tanti anni grazie all'organizzazione dei gestori, la Sarraesa Aviation e l'aeroclub Gran Sasso. Si tratta del trofeo Città di L'Aquila a Ferruccio Zecca. I migliori piloti, una quindicina, si sono sfidati in quello che ha definito il santuario del volo a vela. Lo scalo per la sua posizione consente infatti di poter volare nelle migliori condizioni possibili. presenti anche i piloti provenienti dalla Nuova Zelanda. L'aeroporto dei Parchi finalmente torna ad essere un posto di rilevanza aeronautica nel quadro nazionale. Sarraesa Aviation e la famiglia Silveri hanno creduto molto in questo aeroporto, continuiamo a credere. L'obiettivo è chiaro, dobbiamo pian piano raggiungerlo. La competizione che stiamo ospitando conta presenze dalla Nuova Zelanda, Inghilterra e proprio un paio di giorni fa abbiamo ricevuto una delegazione dalle Filippine. Insomma, questo aeroporto sta tornando nel quadro internazionale. Percorsi stabiliti dopo il decollo. Il tema della gara viene stabilito giornalmente. La gara in cui i piloti devono raggiungere obiettivi di posizione, quota e velocità stabiliti dal giudice di gara. Una vetrina internazionale importantissima per l'immagine dello scalo aquilano che grazie alla nuova gestione va sempre più verso progetti ambiziosi. Noi con questo Aeroclub Gran Sasso d'Italia Ferro Piluddu cerchiamo di far rinascere il territorio dal terremoto anche attraverso il nostro meraviglioso sport. Devo affermare con assoluta certezza oltretutto che questa area con queste montagne ha delle caratteristiche aerologiche per il volo a vela uniche e eccezionali in tutto il mondo e questo è un argomento che va valorizzato. Cioè zone così eccezionali come qui nelle montagne dell'Aquilano e dell'Abruzzo non esistono in nessun'altra parte del mondo. Qui riusciamo a fare dei temi importanti con delle velocità importanti proprio per le favorevoli condizioni aerologiche che ci sono. Grazie. Grazie. Grazie.